Test sugli over 80 vaccinati per capire la risposta anticorpale e la durata della copertura vaccinale, in modo da programmare l'eventualità e l'opportunità di una terza dose. Io penso che noi abbiamo fatto la scelta giusta di continuare comunque a chiedere il distanziamento sociale. Credo che non dobbiamo abbassare la guardia. Credo che dovremmo valutare con serietà il tema della terza dose, però questo ce lo deve dire la comunità scientifica. A renderlo noto il governatore Zaia nell'odierno punto stampa, che ha sottolineato: Uno studio voglio scandirla bene, uno studio dei titoli anticorpali oggi presenti, io over 80, possiamo pensare di fare uno studio anticorpale e capire su un po' di casi cosa è accaduto nell'over 80enne, quindi di coloro che sono anziani, per capire se il vaccino dopo mesi ha ancora effetto oppure no. Ferragosto alle spalle, si guarda alla riapertura di scuole e alla campagna vaccinale rivolta ai più giovani, ma il tema è quello di prendere il virus in contropiede e arrivare in autunno preparati. Io penso che noi dobbiamo prepararci per l'autunno, ma non pensando che venga giù il diluvio, semplicemente per cercare di gestire questa fase di convivenza nella maniera più opportuna. Spero che a livello nazionale questo sia un tema che si vada ad affrontare. Non sto dicendo che è giusto fare la terza dose, sto dicendo vogliamo testare ad esempio gli ultra ottantenni ed è un lavoro che noi vogliamo fare, ve lo anticipo, a campione per capire anche l'evoluzione che hanno avuto queste coperture anticorpali.